Questa è la gorgona, è questa da così molto vicina, una virgale, anche i gradi di scogli, un spazio da giugno e tutto sopra ha lo scoglione, lo scoglio grosso. Vado a vedere se si riesce a difendere i ricordi della gavaria, si, si vede, scaduta, è stata una ripecciata, stop, basta.